Amici, oggi parliamo di un inchiostro dei Deatramentis, il Plume. Questa è un'azienda che produce una varia gamma di tonalità, di inchiostri anche dagli indelebili ai cancellabili, alla serie quella normale, fino alle serie speciali, collezioni dedicate quindi ad inchiostri particolari. Per esempio il Plume è uno di questi, ma ci sono anche degli inchiostri che hanno dei nomi molto esotici o pittoreschi con delle tinte altrettanto interessanti. Andiamole a scoprire. Ecco il calamaio riconoscibile, calamaio cilindrico, 45 millilitri, con questi due bordi che escono, insomma è abbastanza riconoscibile. Sì, insomma dai, mi frena un pochettino l'entusiasmo questa imboccatura che comunque è proprio al minimo sindacale e purtroppo infilando delle penne un po' generose non solo si sbatte contro la parete e quindi ci si sporca, ma insomma forse dato che il cilindro era abbastanza ampio forse si poteva ricavare qualcosa di meglio. 45 ml, 16 euro, 17 euro più o meno, vuol dire che un calamaio da 50 ml, poco di più, è attorno ai 18 euro, quindi comincia ad essere insomma anche un costo tutto sommato non proprio da primo prezzo, non proprio da inchiostro da usare tutti i giorni, perché insomma la qualità si paga, è vero, però 18 euro per un calamaio sono parecchi soldi in considerazione che ce ne sono da 5, 6, 7 euro che scrivono benissimo, insomma fanno benissimo il loro lavoro. L'ho caricato sulla mia Waterman e lo andiamo a provare. Una tinta di quelle che è difficile classificare. Potremmo avvicinarla a quegli inchiostri come il Teal, a quegli inchiostri che sono vicini al blu petrolio, una contaminazione per l'appunto tra il verde da una parte, un verde scuro, un verde acqua profonda e anche un blu che insomma si sposta in maniera così osmotica da una parte all'altra. Sono quelle tinte non ben definite che però trovo anche molto eleganti quando si utilizzano per la scrittura. La qualità dell'inchiostro De Atramentis, tanto permettete che vi scriva che è un pennino fine, è una qualità che conosciamo, molto orientata verso che cosa? Verso la scorrevolezza. Ed infatti anche un pennino come questo, che è un pennino diciamo un pochettino rimaneggiato, come potete vedere ha una varietà, ha un taglio un pochettino particolare, non facile, nel senso che è abbastanza inciso nei suoi spigoli, lo sentite anche quando su una carta liscia come Rhodia scorro col pennino, sto in silenzio, taglia proprio la carta. Dicevo anche un pennino come questo però risulta comunque scorrevole, quindi vuol dire che l'inchiostro fa effettivamente il suo lavoro. Lo mettiamo a confronto con altre gradazioni, con altri pennini, in questo caso per esempio un pennino WB della Pelikan, stringo un pochettino, mantiene esattamente la stessa tonalità, lo stesso baricentro tonale. Qui cambia su Rhodia soltanto il punto di bianco e il fatto che non ci sia una rigatura. In questo caso la rigatura un pochettino violacea di Clairefontaine secondo me confonde un po' le acque, anche perché fa calci e pugni letteralmente con questa tonalità, che però resta comunque molto godibile, molto gradevole. Il fatto che sia un inchiostro orientato alla scorrevolezza, come vi dicevo, lo troviamo in questo riscontro col pennino della Falcon, il Soft Extra Fine, che come vedete, eccolo qua, me lo sono anche appuntato, si riscontra immediatamente una scorrevolezza decisa. Lo si vede poi anche nella grafia, molto contenuto il tratto, ma questo è anche grazie alla carta. La stessa tipicità, anche se vi dicevo è un pennino un pochettino diverso, la stessa tipicità del colore lo vediamo qua
un pochettino più convinto, eccolo qua, rispetto a quello che ho provato sulla carta Clairefontaine, cioè la carta Rhodia sappiamo che per questa sua finitura, l'Uniblanc, riesce a dare brillantezza al colore e questo è veramente una di quelle carte che mi piace sotto questo aspetto. Passa il tratto? No. Non passa il foglio, scusate, non il tratto e anche qui non c'è passaggio. La capacità coprente è buona, ma essendo un inchiostro abbastanza scorrevole, quindi con meno componente oleosa, non è coprente come altri. Abbiamo provato recentemente il Private Reserve o alcuni Diamine che sono decisamente più fitti, questione di pigmento e di base ovviamente della composizione. In questo caso è leggibilissimo perché la tinta è scura, ma comunque copre un pochettino meno di altri inchiostri. A quale inchiostro può somigliare, quale ci ricorda? Vi dicevo, senza dubbio il Teal di Diamine, sono molto vicini, anche se il Teal in particolare è un pochettino più ha una formulazione diversa, direi abbastanza opposta a quell'altra. Da una parte abbiamo la scorrevolezza, qui abbiamo sì una scorrevolezza, ma anche nella mia modesta opinione, un controllo maggiore, perché trovo che sia un pochettino più protettivo della punta e quindi lo rende meno sfrenato e nella grafia è fondamentale poter controllare lo scorrimento. Eccoli qua uno accanto all'altro, sono effettivamente molto simili, ma c'è anche un altro inchiostro che nel mio database si avvicina molto ed è il grigio scrivo di Scrivo grigio scrivo, molto simile perché è vero che nasce da una base grigia con una contaminazione azzurra e azzurra sì, che ovviamente poi viene scurita e quindi si avvicina un pochettino a questo teal. Potrebbe ricordare anche un po' il verde gris, certamente, perché no, ma anche guardavo altri inchiostri come il Rocket Engine della Colorverse, insomma questa commistione di verde e blu effettivamente lo rende abbastanza simile anche ad altri inchiostri senza poi definire mai una tonalità certa. Comunque il verde gris senza dubbio lo richiama abbastanza. In verità è molto simile anche al pile che sto indossando. Ditemi dove trovate un altro recensore che si veste per fare pandan con l'inchiostro. Ciao a tutti amici e alla prossima.